insisti con Dino Secco, perché le ultime risposte che ci ha dato Dino Secco non ci sono piaciute, nel senso che ha chiesto di poter vedere come stanno, di capire cosa significa, di capire come è fatto, perché subito ha dato una risposta di cuore, cioè ha detto sono contrario, ed è quello che è scritto nel volantino. Poi quando l'abbiamo sentito molto più titubante, cioè molto più, diciamo, ha detto beh, lasciatemi capire che cosa c'è dietro, lasciatemi capire come funziona questa cosa. Lo stesso discorso del presidente della provincia. Noi qui chiediamo che ci sia una chiarezza estrema con i politici su questo campo, perché sta a loro risolvere questo problema. Ci sono tutti gli elementi, perché adesso Michele Boato ce n'ha dato la dimostrazione, che ci sono tutti gli elementi politici per poter risolvere il problema, al di là proprio dell'esame tecnico del progetto, che io personalmente non sono per esempio di capire. C'è Augusto che vuole... Io ne ringrazio e vorrei che tutti raccogliessimo l'invito a fare questa battaglia tutti insieme, perché questa battaglia si vince tutti insieme, nel rispetto delle persone. Allora, se è vero che il comitato, per i motivi che ci sono stati spiegati, non ha potuto partecipare subito insieme con gli amministratori all'incontro, io chiedo, non ha partecipato, ha partecipato, io chiedo che i prossimi incontri, non credo di chiedere troppo, agli incontri che vengono fatti con gli studi legali e con i tecnici vengano invitati anche i consiglieri comunali di minoranza, perché sono consiglieri comunali. A Rossano Veneto abbiamo già avuto un precedente, che è stata la Rossano Fonda, in cui dal sindaco siamo stati invitati tutti i consiglieri, comprese le opposizioni, perché era una battaglia da fare tutti insieme e l'abbiamo fatta insieme. Credo che di non chiedere troppo, ma non per controllare, perché non ci fidiamo, così siamo più tranquilli tutti e trasparenti. Il comitato può avere il suo ruolo di interlocutore, diciamo, da un'altra parte, ma i consiglieri comunali tutti insieme, che hanno votato una delibera, le due delibere, tutti praticamente all'unanimità, credo che non sia una cosa buona escludere le opposizioni, che diventano opposizioni costruttive, anzi hanno votato insieme con la maggioranza per fare questa battaglia insieme. Un'ultima cosa, è stato detto in modo chiaro, intanto abbiamo convocato un consiglio comunale con 4 firme di consiglieri di opposizione il 2 aprile. Speriamo che questo consiglio non venga effettuato con i canonici 20 giorni di attesa, eccetera, che venga fatto il più presto possibile. Ultima cosa, ricordatevi che anche se dalle assemblee che vengono fatte questa sera e l'altra volta risorge in tutti noi la speranza che forse il territorio verrà salvato, e questo è l'auspicio di tutti, ricordatevi che non bisogna mai abbassare la guardia, perché la storia insegna che quando c'è il popolo dietro ai propri capipopolo, le cose, gli obiettivi vengono raggiunti. Se tra un mese, tra 15 giorni, si vedesse che viene convocata un'assemblea ancora dal comitato e ci sono metà persone o poche persone, ricordatevi che questo è un brutto segnale, perché allora vuol dire che qualcuno magari che ha voglia di far finta di impegnarsi, ecco, può prendere altre strade. Quindi la pressione in senso buono, popolare, deve esserci sempre. Quando verrete convocati venite sempre, perché è la presenza popolare che farà cambiare le cose. Qua ha ragione Boato.